Ciao Andrea, complimenti, sei stato fortissimo, simpaticissimo, io sono il salutatore, ti chiedo un saluto a tutti i tuoi fan Ciao ragazzi, grazie per avermi supportato, però adesso scusatemi, ma vado alla mia fidanzata, ti voglio bene, ma vado alla mia fidanzata Ciao a tutti ragazzi, ciao a Trottolina, salutiamo Trottolina, ciao